Signor Pitkin, signor Pitkin, si svegli, si svegli, signor Pitkin, sveglia, si svegli, avanti, svegli, avanti Le ho portato il tè, signor Pitkin? Grazie, signora, lei ha fatto un brutto sogno, anche a me succedeva Immagino che Pitkin farà una volata a Scott Lanier per risolvere tutti questi delitti Sia meno spiritoso, signor Bassett, sei tanto bravo, ci provi lei, invece di starsene lì a poltrire Sa già chi ha fatto il colpo dei gioielli? Non posso rivelare i segreti di Scott Lanier da destranei, signor Bassett Non lasci freddare il tè, caro